Vai, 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 starta, va bene, come vuoi, a che conto è... Che cazzo era quello? Un orgasmo, porco di... Comunque questi avranno... Comunque la palla è mia, cioè... Oh, bravo, hai capito già che devi faiare ogni volta. Oh, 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 mi sa che è fortissimo, cazzo. Ok, forse mi sbagliavo. No, io volevo fare il giochino di spada. Oh, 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 mia figa. No, Pier, non puoi fare così. No, ti prego, Kree, fai il giochino di spada e salvami. Vabbè, per schifo. Basta, imparai a giocare, Fidelgutton. Ah, no, stai zi... Oh, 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 oh! Non stabbarlo, non fare cazzate, almeno per oggi. Mamma mia! Ti giuro, quando ho visto... Quando ho visto la kill DPS ho detto, secondo me l'ho pushata in laser. Mamma mia. Ti racconto una storia bellissima. Vai, mi racconto. Ok, allora, ero andato a scuola oggi, con tutti i buoni propositi di rimanerci per una volta. Ehm... Niente, ci volevo rimanere. Arriva la prima ora, arriva il bidello e, vasto, deve andare via. Dico, parco Dio, che cazzo è successo? Vado da mia madre e mi dice, eh, a Bolzano, a quanto pare, per prescriverti determinati farmaci, devono visitarti per forza, nonostante gli ho portato le ricette mediche e tutte le puttanate. Vabbè, praticamente mi sono fatto visitare quando mia madre le aveva detto di darmi gli stessi farmaci. Vabbè, quella mi tocca l'orecchio per due secondi e mi dice, ah, sì, allutite, sì, gli do i farmaci. Cioè, io mi sono saltato la scuola per due minuti e per farmi dire da una puttana di merda, ah, sì, allutite. Cioè, una volta che volevo rimanere, porco Dio. Cioè, a sto punto mi vediamo a prendere domani che ci rientro. In effetti. Eh, infatti, porco Dio. Poteva venirmi l'utite domani. Ok, basta bestemmiare, però. Senti, ma... Perché non posso bestemmiare? Così non sarei io se non bestemmiare. Oddio, Chris. Mi sto eccitando. Come usi tu la PS? Attento, no, Piero, aspetta, devo fare la kill. Grazie. Ma sei magico! Oddio, c'è Lino che mi ha scritto. Quale onore? Che fai? Oh mio Dio, c'ha scritto! Lino, io potrei dire... Sto giocando con... Pierre. Il mio amore, il mio amore. Lexino. No, ho scritto Lexino. Ricorda che stai facendo il video, lo vedo se lo scrivi. Eh, io ho scritto Lexino. Hai detto amore, spero. V2? No. Ho scritto Lexino e basta. Non ti prego, scrivi amore. I miei sentimenti non ricambiati. V2... Yes. Sono morto. Sono morto. Sono morto. No, sì. Vuoi venire dopo? Ma Do, ho voglia di farmi un tunnel V3, chissà perché. oh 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 grande kree mamma mia li hai presi tutti con quel light mia ok ho la mia non te la resetto sto sfigato però andiamo kree proteggimi ok vai ok io cammino dritto ma dai sì vabbè questo è già arrivato ma tu devi camminare dietro di me perché io vorrei venire ma perché dietro di te poi ci prendevano in due ma così è stato più bello va bene allora facciamo o andiamo avanti a spam no no basta fare cazzate perché ogni volta che le facciamo perdiamo oh mio dio ma questo ha avuto una una come si chiama perché ne so ma come mi ha preso questo cosa minchia it's a frank quando uno crede in alla così tanto cos'ho detto io aveva ignorata 9 ttc ma si lui me l'ha detto anche il mio team è i tc e gli ho detto tranquillo lo sei anche tu non è che siamo ritardati porco dio ah vabbè e lui mi ha detto xd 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 è una parola mille emozioni devo dire comunque non riesco a prendere questo col casco da power ranger ma che palle oddio kri ti prego salvo no pierre kri sei il mio eroe ti salvo io pierre non preoccuparti vai pierre no pierre attento oh mio dio pierre che vita di merda eh vabbè si ma almeno potevi di dropparmelo un po meglio eh potevo cosa io mi stavo difendendo e tu ce l'hai detto pierre una volta che ti ha pusciato potevi almeno metterti nella traiettoria giusta cosi ho lasciato ma che ero messo nella traiettoria giusta non è vero sei finito sul palo ma si è vero volevo entrare nel team di morendo cos'hai capito ma sei uno smircio di merda non volevo farti camperare va bene lo ammetto appunto ah guarda questo che questo è ritardato senti ma se io ti guarda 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 ecco il cazzo e vabbè io mi fotto la mano vabbè è un problema non ti cover tanto vabbè allora io me li faccio un controllo va bene ok perdiremo abbiamo capito no io me li faccio un controllo no no io ti cover ok non è vero non so coverare aiuto ma hai cover nel nome non è vero oh Chris chi ti ha detto che puoi stunnarlo è solo mio hai capito è il mio pupillo non vuoi morire parco dio ok uffa ucciso la tastiera per fare quella cosa ma io volevo fare申itire non puoi dire申itire申itire申itire con quei capelli parco dio ma guarda quanto sono bello ma parco dio sono intermea Stabba Grazie Ma cosa stabba? Ci sono tecniche più evolutive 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 Attento Chris Oh mio dio Chris Vai Pier Io confido in te Vado dritto eh Oh questo sarà un problema Sì sarà un problema Pier Sì vabbè Ha trapassato il tuo corpo Per toccarmi Non sapevo che l'ETC facesse questi miracoli Ho diventato Gesù Cristo per un momento Insieme a Dynam Che cazzo hai fatto? Una sterzata porco di No Io ce l'ho provato Tranquillo la tua vita fa sempre meno schifo In questo momento L'ho preso anch'io Eh ma che palle No questo è TDPR mi dispiace No Non lo permetterò hai capito Io ok mi hanno ucciso Tranquillo Pier ci sono io qua Vai Chris Ha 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 hu Ha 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 Merda Ha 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 Ci hai provato tantissimo Proverà forse Che città di merda Ok, ora lascia Se lascia sai cosa fare Un cazzo, lo guardi Posso farci anche uno Io credo nel cuore delle carte Mi ha fregato Ah, ma che padre Allora, non so come faccia, sinceramente Lui stunna, ma non stunna nella mia direzione Se vede che oltre l'ITC avrà anche tu No, vabbè, non credo Dici No, sembra normale Più che altro, boh È strabico Mamma mia Vieni qui, vieni qui, bravo Sto in una room, jump Dimmi tu Chi te l'ha scritto? Dino, stavo a 4 ore E bravo Dino che fai jump Vuole diventare Zancro No, non nominare Zancro in vano Perché arrabbiarmi Io sono il fan numero uno, hai capito? Piano attento Grazie Kree, tu si che sei un vero amico Non è vero, non lo sei più, non mi hai protetto Guarda, continui a non proteggermi mentre io cammino dritto Ma questo sta continuando a su... Ma io stavo camminando dritto Tu non mi proteggevi Ma stavi a guardare con la PS e i tuoi capelli bellissimi Ma la prendi prima tu che l'ora Ma guarda, l'ho fatto due volte di fila con lo stesso modo Cioè io non ci credo da fare Questa è la seconda volta che continuo a farmi la testa Oh, facciamoti di, facciamoti di Oh, team jump, andiamo, facciamoti di team jump No, non mi va oggi Anzi, si viene Ora ci spawnano 27 volte Oh, però stava funzionando Eh, vabbè, mi sono incastrato I team jump in tunnel sono utili proprio un cazzo Dai, sono tipo low e half Ti sei buggato la vita No, non è vero Guarda che non sei di Paolo tu, eh Sono inciampato Mi sono inciampato, che bell'italiano che Aspetta, Pier, sto arrivando Ok Pier, aspettami Oh, ti fai umiliare in... Oh, ma che range ha? Ha un HP Eh? Sta andando a fare il chiapp Ha un HP quella merda Si? Un HP proprio oppure... Un HP, ha un HP Ok, ha un HP, ho capito Oh, ha un HP anche l'altro Oh, mi ha lasciato perché un figlio è di puttana Ah... Dai Ehi, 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 ti Sei bellissimo Lo so Vieni qua, dove vai? Amore Sto aspettando Che coglione ho Mamma mia Mamma mia Mamma mia Mamma mia Stora ci metti i negri che urlano anche se non abbiamo concluso niente Perfetto Oh, oh mio Dio Dai, rovinati tutto Senti, volevo fare l'azione... No, volevo... Sì, volevi fare Stefano, va bene Volevo renderla più coinvolgente Eh, guarda, ora metto la PS e muoio Aspetta No, Pier! Quanto dura sto stendo Ma come cazzo mi ha preso pure a me, non ha senso Si è trattenuto più dell'Inps, porco Dio Vieni qua, Kree Sto arrivando Pier Pier sto arrivando BOOM PIER Aiuto, aiuto st... Ma questo stun quanto dura? Tre ere glaciali, porco Dio Hai fatto la comet, cioè, la tua comet è stata così o metto la donna magari no no non rischiamo così tanto mi metto naked oddio la ma sai che sca... dopo gioco con la bat avevo già capito perché arvesting era tanto no no racchetto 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 oh ho preso palla perciò ma io non capisco se questo non sa come si fa secondo me non sa d'asciare poi non so ho sbagliato tranquillo che fa niente che sbagliato io ti voglio bene lo stesso con tutte le tue imperfezioni e son tante no dai pia non di tante ma che stai a fa con quello poverino ma la fa culo la dai io sto inseguendo da venti minuti ti lascio la mia chiedi oh mio dio adesso ho imparato pure a fare non è che hai imparato ha messo le macro nessuno impara che no che persona orribile ha cercato di camperarmi tutto il tempo no no stavo cercando solo perché ti ho f*** tutta la tele no aspetta stavo cercando di fare una cosa stavo cercando di fare una cosa stavo cercando di fare una cosa hai capito no davvero stavo cercando di fare una cosa vabbè questo BAM bravo kree ma non sei zancro hai ragione scusa chiuscati ahahah devi fare i reload i reload con la cs dice no pierre FFFF Farcri Fa vedere che i tuoi capelli non s- Oddio, spero che non vedranno mai stai Ma dai ma non ci credo Oh ti hanno fermato, cucciola Ma ma perché... uff Nooooo Allora io ho... Ho capito di non essere Stefano, però almeno ci provo No io ci credo, ho capito Sto pushando il vuoto da mezz'ora Vai Piero, io credo in te Grazie Parco Dio, gli ho tirato un dash che gli ho levato pure l'anima Guarda ora come lo trollo Ok, scusa Ce la faccio io Sai, sai quando Questi momenti sono bellissimi quando ci stunnano e ci guardiamo negli occhi Perchè, cioè io guardo te e dico dai dai Magari agli esse piede vado e tu guardi me e dici porco Dio come cazzo faccio Quindi è bellissimo Vabbè io penso alla cover perchè oggi sono pazzerello Grazie Chris, tu si che mi ascolti Dai ci penso io Piero, non preoccuparti Oh, stunna, non ci sei Oh, stunna ora Oh, l'ho pushato Ma, ma, ma Ecco, della resista è caldo, non piange Guarda, ma voglio vedere cosa fa Hey! Ah, io lo sapevo solo che... Io lo sapevo solo che sono pazzo Sì... Posso droppare l'APS? Se ti prego No, ma sei beccato Ora timido, ora timido Questa è la tua vita Per far questa puttana ci siamo presentiti Ma no perchè? Ma no perchè? Pensavo di non avere ISP Guarda, ma no... Ah no, pensavo lasciasse Si era segnato credo No, a chi? La donna Non pensavo mi lasciasse quel tizio Cosa fai giro giro tondo? Nooo Minchia, Pier, se è TD Pier... Sono davanti al TD, porco tizio! Eh, non riesco a prendere, mi dispiace Eh, fa niente, vai a reso Arrivo, Pier! Ho sbagliato le evade Ah no, sto facendo il giro Quindi se vuoi giocare con quello Esatto Oh, uffa No, comunque avevo tizzato Solo che sono deficiente E non so fare più le evade veloci TADADADAN TADADAN Ehi, eh, cosa vuoi provare? Il Team Jump e sotto copyright Fili, bro Il Team Jump e in tu, quante... No, Pier, non puoi lasciarmi da sotto Oh, ce la puoi fare, dai, 7 secondi Perfetto 3 2 ... 7 7 per me Mamma mia Pier e le azioni impossibili Ah ce l'ho fatto No, non sto a fare Prendi pal Tu e la tua daga, porco Dio Quanti infarti Ma l'ho fatto apposta Volevo vedere se lo facereste Ma la tua Lui ci prova comunque Ma come mi ha preso quello Come mi ha preso Come mi ha preso quello Ero tipo lontano 4 km Guarda che mi imita lo stronzo No, Pier non puoi fare così Mi dispiace Vabbè io l'ho aspetta a reset Bravo Guarda sta andando proprio nei laser nostri A buttarsi No, Pier non puoi fare così Ma quello Minchia quello va quasi il T di sicuro Vabbè Oh, sono in B1 Non so giocare in B1 I problemi della vita Comunque quello ha 65 punti Poverino Fa furia di stunnare l'aria Ecco appunto Mori stunna Guarda, guarda Lo sapevo io Lo sapevo Lo chiamavano Domini Almeno Doom sapeva stunnare bene Ma donna questo A furia di fare il giro il girotondo Non c'hai riuscito Ma come cazzo fa? Ma questo è magico Mi sto troppo divertendo Comunque ho poca vita Ok, scusa Io avevo 4 HP Quindi mi sono buttato Siccome ho l'ansia quando scappa Quindi inizio a tremare Faccio puttanata E' tanto meglio chilarlo A cazzo Vabbè, ci ho capito da solo Qual è il problema? No, no, ho capito Ho capito Probabilmente era Dasha No, non Dasha Oh, senti, io ci ho provato Se azzecavo facevo una bella figura Oh, sei morto? Eh, sì, sono morto, Pier Mi dispiace Oh, finalmente Uno stunn è andato Oh, sono un coglione Pier, non preoccuparti Meno pusharti Ora ti corrono in faccia Come Gesù Cristo Quando correva in faccia Agli apostoli Coglione No Ho provato a fare il lagablon Tranquillo Oh, cazzo Poteva hittarmi in venti modi diversi Ciao Torno indietro Pier, sto arrivando Non preoccuparti Guarda ora Non ci speravo Mamma mia, guarda ora Ok, no Mamma mia Mamma mia Ma come non ci credo? Sto volendo Mi sono scordato di premere Senti Sto cercando di diventare il prossimo Neku No, Sakuraba No, no Sakuraba Quanti Neku conosci, coglione Bravo Fabio, stai migliorando Ora me la faccio tutta di corsa Se non prendi palla, ovviamente Guarda Ora io vado dritto Cammino Lui Sono a vuoto Perché è la sua passione Poi io vado Pam Mamma mia Buota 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 Perché è la sua passione Buota Ascia Ah no Ha filato il torgio Non è riuscito Ma mi sto Non mi sposto più a ridere Guarda, guarda, guarda ora Ma che pane Non riesco più a fare lo sprint Mamma mia Piero Dai Ma che Cioè dai davvero Vabbè Comunque C'è l'ino Che chiede Se la finiamo velocemente Perché si sto scocciando Aspettamo Guarda cosa faccio Se la resetta Non la resetta No, dai la resetta Si è castrato Oh, l'ho preso Vai, anche io Ok, l'ho preso GG Vai, solo di Daga Ci ha sentito anche lui Vai, io continuo ad andare a cazzo Ok, vai Perfetto, funziona Ma come ho fatto a non prendere Mamma mia Piero, vai Vai, Piero Vai, muori Eh, vabbè Che palle Vai, muori Ma Quello l'ha sfammato a caso Eh, io stavo cercando di trovare Un buco Un buco Ora guarda come lo prendo Sai cosa mi sono ricordato? Ok Anch'io un buco No, ma va No, aspetta Di chi stai parlando tu? Desi Desi No, non era io un buco No, anch'io un buco Disse No, era Ho una vagina Infilalo lì Eh, si Ho un buco Infilalo lì Era proprio un buco Che disse Ah, era un buco? Si, anch'io un buco Infilalo lì Ah, ok Quanti soldi da quella ragazza A voi Vabbè, giustamente ti facevi bagare la stessa tariffa dello psicologo qui Oh, l'ha presa Minchia, l'ha presa di dash È impressionante Non è lui Ah, è vero, non è lui Cioè, è già questo che mi ha stuprato al muro Eh, questi stupreranno me ora Ciao Vai Pier Nooo L'avevo killato però Nooo Secondo me Lino sta credendo tipo che stiamo combattendo contro ci sa chi Di pita Poi siamo in call da un'ora Ah, davvero Mi domina chi non ha palla Mi ha passato Ma riesco a salire, Cris, non so più tricare Ok Dai, non preoccuparti Ci sarò io un po' L'ho fatta, Cris, l'ho fatta E potevo anche farmelo di Oh mio Dio, è diventato bravissimo Tutto è entrato, dici? Oddio, per fortuna che ho le casse oggi Se ci fosse stato sciso ci avrebbe ditato Ci avrebbe macratto il dash Quello che stumma Ce la faccio più Oh mio Dio Questa c'è le macro pure per stumma, secondo me Fatti Cioè, hai visto? Cioè, ho fatto line walk E' un po' di palla Se la risetta la prendo io, te lo giuro E' ok E' muoreci qua HP Ho ventato HP Oh, verre Eh, faccio finta di andarmene ora Ok, verre Oh, l'ho risentata per finta, coglioni Ci sei? Sì, vai Ok Bravo Questo che è un contino a sto... Oh, mi ha preso Oh mio Dio Eh Eh Facci dritto ora, fidati Facci dritto Eh, vabbè, ci ho provato Adesso sarà di nuovo palla mia Ciao Ciao Ehi, mi sa che sto sbagliando base Ma dove cazzo vai? Andiamo, Kree Vai, reset Dai, ho proprio di fare un TD Vai Sono ritardati Stavano guardando Vabbè Facciamo il suo TD Dai, dai, non sale, non sale L'ho tenuto Oh mio Dio, siiii Ho il TP Ciao, ciao Ciao, ciao I don't saw specs Invisible Eh, frunci Oddio, vediamo se Dasha Oh mio Dio, ha dasciato E non l'ha presa lo stesso Mi è vita triste SC, macro, NP NP, organization Ma se non ho fatto neanche uno speed Ma co Non ho fatto neanche uno speed Vi date il macro Vabbè Vabbè Niente Boh, direi che possiamo chiudere qui Sì, ci siamo fatti la nostra partita random Scusa se stavo ignorando, però devo rispondere Ma no Non preoccuparti Oh, aggiungigli Leo Oh, facciamo una cosa tipo Tipo zancro Vabbè? Che diciamo, tipo Ciao, ciao, YouTube O cose così No? Vabbè, ok Aggiungi Leonardo in call Ok Allora di almeno ciao Se no non posso chiudere il video così Da, è brutto Ciao Ora aggiungi Leonardo in call Ok Allora di almeno ciao